Non ho mai smesso di amarti, di esserti riconoscente per tutti i prodigi operati verso un figlio nato con la paura del mondo. Quelle braccia protese e quel petto caldo erano la mia grande consolazione. Un giorno non ci sarò più, mi dicevi, e per quel giorno dovrai essere un uomo che affronta la vita senza paure, titubanze, incertezze, nevrosi da solitudine. Tua è la vita che ti ho dato, per te mi sono improvvisata mamma, sole e cielo. E ti ho lasciato andare, titubante ai primi passi. Ti ho visto giocare e correre sotto casa. Ho partecipato con la stessa ansia agli esami di scuola. Ho tenuto in braccio e battezzato il tuo primo figlio. Ma poi gli anni sono passati e sono andata via, sicura che le strade del mondo sarebbero state mete sicure per un uomo che ormai aveva vinto e lasciato dietro le spalle le sue paure. Non è così, cara madre. Chi nasce nel ventre materno, al caldo e al sicuro nel tiepido mondo del sorgere della vita, non troverà mai una tana, un tetto, una casa che valgano quell'oasi ovattata dell'amore di una mamma.